Buongiorno Popicchio, siamo alla domenica. Nessuno, c'è solo tu ci sei. Siamo. Ah, c'è un signore là, in effetti. Arrivano Ale, arrivano! Arrivano! È primo e Cozzi! Eccoli Ale, Porsche, Benelux. Vallagen è sempre quarto! Ale Vallagen è passato, una rimonta da quarto! Vince la Corvette nelle GT. È andata sul podio la 25 Ale. Finita la gara Lillu Vadù rientra in box. Anche il pilota della 55 sta rientrando adesso in box. Grande Antonio, gran gara. Un po' deluso Antonio. Qui ci sono i vincitori. Salgono sulla macchina. Della numero 7 l'hanno vinto nella categoria Pro A. Sono loro i vincitori Ale. Un applauso per i vincitori. Hanno vinto loro con la Corvette. Eccolo Ale, ecco Potier che gli ha dato il volante a te. È arrivato terzo, gliel'avevamo detto che arrivava terzo. Applauso Ale. Accogliere l'equipa numero 22 Forestieri Oh mamma mia. Champagne, popò, sotto il podio, si fanno abbeverare. dalla Spagna Lì c'è il podio, hanno vinto. È qui dove si inserisce il bocchettone della benzina, quello che c'è lì. E qui la numero 10 ha avuto un contatto. e il team CLX. Please guys, can you just show your trophies? L'avevi detto che vincevano e hanno vinto. Questa scena l'ho già vista l'anno scorso. Ecco dove sei. Ecco qua la squadra vincitore, c'è anche Masson. 1, 2, 3. Via, esulta Ale, vincitrici, vincitori. Grazie.